Chi parte da Venezia, dopo un viaggio di 2 ore, se prende l'accelerato, magari quello del sabato sera, pieno di studenti e di operai, giunge al limite del Veneto e, per dissolvenza, entra nel Friuli. Il paesaggio non sembra mutare, ma se il viaggiatore è sottile, qualcosa annusa nell'aria. È cessata sulla Livenza la campagna dipinta da Palma al Vecchio e da Cima. Le montagne si sono scostate a nord e appiattite a colorare il cielo di un viola secco, con vene di ghiaioni e nero di boschi, appena percettibile contro il gran velame. E il primo Friuli è tutto pianura e cielo. Poi si infittiscono le rogge, le file dei gelsi, i boschetti di sambuchi, di saggine, lungo le prodaie. I casolari si fanno meno rosei, sui cortili spazzati come per una festa, coi fienili tra le cui colonne il fieno si gonfia duro e immoto. Ma è specialmente l'odore, che fiotta dentro lo scompartimento svuotato, a essere diverso. Odore di terra romanza, di area marginale. Sulla dolcezza dell'Italia moderna c'è come il rigido, fresco riflesso di un'Italia alpestre, dal sapore neolatino ancora stupendamente recente.